E quindi dicevamo, loro sono le... Sono le... Sono le... Oh, Supernova! E ci portano sul palco di Rimini Comics, Lazbin Hotel, Hotel Dance Show! And it's my pleasure to introduce to you Hell's latest arrival, the equal opportunity killer, Alistair. Hello, it's... Dearly beloved, for your entertainment, it's my pleasure to introduce to you Hell's latest arrival, the equal opportunity killer, Alistair. Hello, it's nice to meet you. Can you tell me where I am? I don't know how I got here, but I think I'm starting to understand. I don't belong among the angels, and maybe that's just fine with me. The things I did up there were high school, but now I'm going for my degree. Hey, sorry, but you just got in my way. I promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. That makes me insane. Haven't been the same since I expired. Doesn't mean that I plan to retire, and now I have the power to bathe all of you in entertaining fire. Promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. Does that make me insane? C'era una volta una città radiosa protetta da cancelli dorati, conosciuta come Paradiso. Governata da esseri di pura luce. Angeli che adoravano il bene e che lo difendevano in ogni modo dal male. Dalla polvere della terra crearono Adamo e Lilith, pari in tutto in quanto primi del genere umano. Ma Adamo pretendeva il comando. Lilith rifiutava di sottomettersi. Fuggì dall'Eden. Lucifero, attratto dalla fiera indipendenza di lei, la trovò e i due sognatori ribelli si innamorarono perdutamente. Insieme bramavano di condividere la magia del libero arbitrio con l'umanità e offrirono il frutto della conoscenza alla nuova moglie di Adamo, Eva, che lo accettò con gioia. Ma il dono celava una maledizione. Con quell'atto di disobbedienza il male riuscì a insinuarsi sulla terra. Con esso arrivò un regno di oscurità e peccato. Il paradiso considerò questo una minaccia e prese una decisione spietata. Ogni anno avrebbe mandato negli inferi un esercito per lo sterminio. Così l'inferno con i suoi peccatori non avrebbe mai avuto i numeri e la forza per ribellarsi. Ma la speranza di Lilith non si spense. Il suo sogno fu tramandato alla sua preziosa figlia, la principessa dell'inferno. Fatti porca troia! Ah, che c'è? Ma che ti prende? Papà mi ha chiamata per dirmi che il capo dell'esercito degli angeli vuole un incontro. Ha chiesto se io ci posso andare al posto suo, capito? Ma... Si può fare, posso riuscire, so che il cielo mi ascolterà. Charlie, aspetta. Non accetto di fallire, è una grande opportunità. È solo un incontro. E scoprirò se un angelo può capirmi, forse sì. Come la vedo male? Andrà bene, Vaghi, io lo so già. Perché oggi qui all'inferno ci sarà felicità. È meglio non cantare per loro. La troia è troppo presa dalla canzone. Lei sta... Sì, sta ballando. Sento l'aria bruciare per quel che accadrà. È stupendo ammirare la vita in città. È un posto speciale, chiunque lo sa. E forse puzza, ma ci sarà felicità. Salvi,
signore? Vattene a fanculo! Ora torture e tormenti, qui mi scioglierò. Salve. Prenditi lo spinato, io ti inculerò. Mi farò il mio dovere, ti taglio zero. Quanta crudeltà! È una merda stare qua. Se gli dimostro che un demone può anche scegliere. Non so se il piano è sì. Si può redimere, io so che è possibile. Nessun angelo ha pietà. Ogni anima sola in difficoltà, so che può rinunciare alla malvagità. Se il mio husband ota le sue porte aprirà, l'inferno cambierà e scoprirà la felicità. Cosa mi importa se mi si infetterà? So che posso salvarli da questa atrocità. Sì, può fare, posso riuscire, se il cielo mi ascolterà. Non accetto di fallire, è una grande opportunità. Forse non sa che l'inferno cambierà. Ti porti di troia. Se te l'ascolterà, in mezzo a questa merda ci sarà felicità. Quella pretende che le paghi il conto. Sveglia, ciccia! Le femmine non volevano la parità! No, il nostro comune problema del sovrappopolamento all'inferno! Ah! Quello non è un problema! È tutto sotto controllo, Lut! Quanti demoni hai accoppato quest'anno? 275 quest'anno, signore. 275? Wow, cazzuta! Lavoro meraviglioso, zinne assassine, pugnette! No, no, è un dramma! Quello è il mio popolo! Tu lo sai, vero? Oh, sì... Deve essere una sfiga per te! Ma si tratta di anime. Anime umane, esattamente come quelle che avete su in paradiso. Non sono le stesse. Hanno avuto la loro occasione e si sono meritate la dannazione. Sbagliate. I peccatori hanno commesso errori, certo, ma chi non fa errori? Gli angeli non fanno errori. Lo credi davvero? Non lo credo, lo so. Sì, ma hai fatto un cazzo di errore nella mia cazzo di vita. L'unica ragione per cui sei ancora qui è perché Papino ha dato a te e alla tua stirpe infernale la grazia dalla lama di un esorcista. Cosa si prova a valere meno di niente? Ops, quasi finito il tempo. Credo che dobbiamo venire al dunque. Oh, cazzo! Ho tanto da dire, il tempo stringe, siccome ho avuto la sensazione di non essere ascoltate con attenzione, ecco riassunto. Siamo troppi all'inferno e questo lo so. Qui non c'è alcun ritegno, così non si può. Ma c'è ancora speranza, li rieducherò al mio husband hotel. Scusate, ora vi spiego meglio, ecco lo sterminio. So che siete tenuti ad ucciderci e scommetto che odiate arrivare fin qui. Ma se ci accoglierete non sarà più così. Ogni cosa cambierà, ci sarà la felicità. Anche troppo per me, okay. Vorresti mandarli tra i cieli perché vuoi dannati più felici per l'eternità. Beh, io... Ma dolcezza il loro fato non cambierà. L'inferno è per sempre che a te piaccia o no. E le porte sono chiuse, perciò li punirò. Perché tutto è bianco e nero, togliamoci il pensiero. Vivranno nel tormento e poi li sterminerò. Dai, piccola, basta, finiamola qui. Creature così. Chi ha peccato è dannato e non cambierà. Niente mai li redimerà. E c'è da dire che penso anche a me. Sono un angelo retto e ubbidiente. Ma sterminarmi è divertente. C'è da solo per me. Che a te piaccia o no. E le porte sono chiuse, perciò li punirò. Perché tutto è bianco e nero, togliamoci il pensiero. Vivranno nel tormento e poi li sterminerò. Cazzo sì! L'inferno una merda resterà. Come fai a non sapere?
sai. Angel non è l'unico che si intrattiene in quel pulcioso hotel con la princesa di Satanasso. Oh, chi altro c'è lì? Qualcuno che ti deve dei soldi? Qualcuno che ci deve qualcosa di più dei soldi. Il demone della radio è lì. Che cosa hai detto? Quello che ho detto. Alastor è tornato ed è con la figlia di Lucifero. E questa non è la prima cazzo di cosa che mi dice! Ehi, ammazzare Alastor è la tua fissazione? Basta così! Basta così! Alastor, secondo me così può bastare! Altre due botte le regge! Grazie per un'altra dimenticabilissima esperienza! Grazie a te per aver abbassato la guardia! Oh, cazzo! Oibo, necessito dei servigi del mio sarto. Buona fortuna, amici. Fremo, te ne vai così. Alastor, ci serve il tuo aiuto. Serve che tu finisca il lavoro. Ci serve un muro. Ma certo, non permetterò che il mio nuovo progetto naufraghi. Che cosa scriverebbero sui giornali? Lo stronzo è tornato! Sì, anch'io lo pensavo andato per sempre. Sono passati 7 anni! Sei ancora incazzato perché quella volta ti ha quasi battuto? Fanculo! Era per dire. Ormai tutto è cambiato da quando se n'è andato. Questo è certo. Gli darò il bentornato spiegandogli chi comanda su questo creato. Sono guai. Mio caro Alastor, ti pentirai. Lo vedrai tutto è nuovo oramai. Puoi dire addio al vecchio status quo. Ora si va in onda. La prima notizia riguarda un relitto nel passato che è stato visto zompettare in città dopo 7 anni di assenza. A qualcuno è mancato, qualcuno l'ha notato. Ne parleremo più tardi. Quindi il demone dalla radio è tornato? Cosa vorrà quel dannato? Mi chiedo che cosa avrà in mente. Fortunatamente ho buone notizie. Un fossile, un dimenticato. E non voglio essere sgarbato. Ma è anche un contatto? Sono imprescindibile. Rubarmi la scena è impossibile. Io visibile, lui inascoltabile. Se gli darei tanto tempo sprecherai. O se te non lo farai. Caro Alastor, se te ne vai, a nessuno mancherai. Mentre stava in radio, siamo passati al video. Insomma, gli assati vecchio oramai. La TV ora va forte e di lui che se ne fotte. Bentrovati, quanto tempo siamo live. Lo so che mi sono mancato e un po' di stile ho portato. Ci voleva proprio un broadcast, dannati sugli ite. Voi non lo ascoltate. Non certo un curioso e mediocre video podcast. Ma dai. Non sei sicuro? Non piace a nessuno? Davvero, Box è abile, nessuno si è mai chiesto se forse il merito va solo al suo entourage. Fanculo! E chi l'avrebbe detto mai? Ha chiesto a me di unirsi a lui. Salata. L'ho respinto e ne fa un dramma tutto qua. Sei solo un vecchio di merda, conoscerai la sofferenza. Oh, c'è un'interferenza. Io ti radirò. Temo che tu abbia perso il segnale. Tocca a me, e sarai tu che te ne pentirai, sai perché tremerai, lo status quo io lo divorerò, quanto ci godrò. Ti prego, devi tirarmi fuori da qui! Come abbiamo potuto pensare che potessi riuscire in una missione così cretina? Fammi un favore! Se non ti ammazzano loro, ammazzati da solo, squamato! Verme imbranata! Io... Datemi una fine veloce. Anche se non la merito. Volentieri. Aspetta. Pentius. Se chiedi scusa, il mio cuore...
cuore aprirò, dillo una volta. Credici e lo saprò, la via del perdono è una grande sfida, ma il cuore ti guiderà. Chi mai potrà provare pietà? Non merito la tua bontà. Meglio ammazzarlo, non perdonarlo mai. Se proprio non vi va giù, dai, ci sta. Ma il perdono è una virtù. Se chiedi scusa, scusa, cerca dentro di te e chiedi scusa. Chiedo scusa. Potrai redimere. Ci vuole del tempo, prima o poi migliorerai. Se il cuore sempre seguirà. E chiedi scusa. Sì, me ne sono occupata, Vox. Non vorrai dubitare di me? Stai bene? Di me? È quello che pensavo. Sì, ci sono tutti i buffoni al completo. Grazie, Vox. Ci vediamo presto. Baci e abbracci. Carina unirti a noi, Velvet. Allora, come stavo dicendo, dobbiamo discutere... Sì? A proposito di discussioni... Oh, merda! Oh, succulento! Dove l'hai presa? L'abbiamo trovata durante l'ultimo sterminio. Se questi sacri sbirri possono venire uccisi, il gioco è cambiato. Ora siamo noi che possiamo dar loro battaglia. Io e gli altri ragazzi abbiamo pianificato un assalto totale. Se propriamente tu e i tuoi compari desiderate la pugna con una così infima prova, siete stolti. Assai più di quanto pensassi. Infima prova? È un cazzo di esorcista morto! È morto che più morto non si può, cazzo! Oh, qual è il problema, fossile? Hai la prostata troppo grossa per combattere? Oh. Adesso basta, Velvet! Mostra rispetto! Non parlare a Zestial così! Sei un arrogante! Io non accetto questa insolenza con noi. Sei tu che sbagli, io non ho colpa se siete antichi ormai. Forse ti scordi che il mondo segue me e ignora voi. Faccio quello che mi va. Sono una superstar, io non vi mostro rispetto perché non avrebbe alcun senso. Siete i più potenti, eppure a me sembrate nullità. Non siete in trending, se perdete l'opportunità lo devi ammettere. Non si agisce senza riflettere. Oh, ovvio che non vi rispetto, se voi sapete di vecchio. Ti avverto che prima o poi la pagherai. Fosse per me, io da qui ti caccerei. Ups, ti sei offesa, c'entra questa testolina qua. Perché l'ho notato che stai perdendo calma e dignità. Le vendi tu le armi o no? Eppure dici non si può. È questo che non rispetto. Comincio ad avere il sospetto che tu sai cosa c'è sotto. Ti va di confessare? Si può bastare. Ai, che barbarità. Carmilla, che cosa ti tormenta? Perdere la compostezza non è da te. Non è niente, Zestial. Quell'angelo è caduto per mano tua, vero? Non voglio parlarne. Mamma, forse lui dovrebbe saperlo. Nessuno deve saperlo. Ho fatto quello che dovevo. Ho detto che non ne voglio parlare. C'è troppo tormento in te. È per colpa dell'angelo. Sei stata tu, me lo puoi dire? Non è forse un merito?
proprio così. Lui era pronto a ucciderle ed era chiaro che toccava a me. L'ho fatto per difenderle, ma se mai lo dirò, la guerra io scatenerò. E chi lo sa, chi sopravvivrà, non posso rischiare, non vi perderò. So che non ho altra scelta, io di tutto farei, la vita darei, e per voi due io starò zitta. Conoscere te mi ha dimostrato che esiste il posto adatto a me. Hai la mia lealtà per l'eternità. Vorrei poterti dire tutto, ma so che cazzo. Oh cavolo, sono mortificata. Io posso aiutarvi a pulire? Io non stressate, la vostra testolina bionda, abbiamo la servitù per questo. Angel, vorrei verbalizzare con te nel tuo camerino. Io non sapevo nulla. Tu credi davvero di poter far venire qui come avvocato la bocciosa di Lucifero? No, ma ti prego, mi dispiace che lei... L'hai portata qui per proteggerti? Per farmi fottere? No, credi che lei possa sollevarti dal lavoro? No, no, non è quello che sto cercando di fare, no! No! Sai che non può fare nulla. Io ti possiedo, o l'hai dimenticato? Questa è la vita che mi piace. Un altro amante, tante telecamere e l'illusione di scegliere. Yeah. Avrei dovuto immaginarlo, ma con il fuoco del tuo sguardo mi porti via. Brucia come la tua voce. Yeah. È un inferno tutto mio, me lo sono scelto io. Tu sei mio veleno, dammi il tuo veleno. Non posso farne a meno, mi scivola in gola e faccio veleno. Ne sono pieno, anche questa notte per me forse è l'ultima. Dimmi che ti piace, baby, sono tuo bacio che più ti va. Ucciderai col tuo veleno. Mentire è il mio mestiere. So sempre quando quel che dico ti piacerà. Rinuncio alla mia identità. Yeah. E l'orgoglio che io ho fino in fondo ingoierò. Tu sei il mio veleno, dammi il tuo veleno. Un gusto che mi strazza, mi scivola in gola e faccio veleno. Ne sono
che se tu mi riempi non sono piano del veleno, così mi avveleno. Questa notte spero soltanto che sia l'ultima. Oh, ti riporto all'hotel. Mamma mia! Lo stronzo dentato ti ha drogato il drink. E secondo te non avevo capito che quel drink era drogato? Mi succede ogni cazzo di volta. Lasci che ti droghino ogni cazzo di volta? Credi che l'abbia chiesto io? Io non ho chiesto questa cazzo di dannazione. Non ho chiesto nulla. Non ho chiesto che Charlie mi salvasse. Non ho chiesto che tu mi salvassi. Posso badare a me stesso. Sicuro? Perché ti ho visto letteralmente autodistruggerti. Io dico che forse... ecco, non so... ti può essere utile un barista con cui parlare. Ok, quindi adesso mi vuoi far credere che ti importi qualcosa di me? Dopo che mi hai trattato di merda, pensi che mi aprirò con te? Ti prego. Magari ti tratterei meglio se non recitassi. Se ti facessi vedere come sei davvero, non soltanto con quella falsa maschera. Ascolta, a nessuno in quell'hotel importa della tua fama. Se sei un divo, una pornostar. Quindi tanto vale che la smetti con la recita. Non è una recita! Non ho altra scelta! E questo è il mio modo per evadere, dove posso dimenticare tutto quanto odio me stesso. Un posto in cui posso strafarmi e non dover pensare a quanto faccia male. E magari, se riesco a rovinarmi abbastanza nel frattempo, se finirò per annullarmi, non sarò più il suo giocattolo preferito. E magari mi lascerà libero. Così non va e ti senti in bilico. Nella tua vita non c'è speranza. Fai schifo quasi quanto un cesso pubblico. Tra l'altro sei in astinenza e non andrà. Ma è peggio di così. Beh, io credo proprio di sì. Aspetta, cosa? Tu fai schifo, baby, che schifo che fai, baby. Tu sei quella puttanella che è uno schifo come me. Grazie, stronzo. Tu sei un ubriacone a una stella e la recensione. Sei un passivello da bordello, ma sono lì con te. E dovrebbe farmi stare meglio. Un tempo, sai, io mi sentivo come te, incompreso solo e sempre a terra. Ho aperto il cuore e così ho scoperto che siamo tutti nella stessa merda. Io l'anima l'ho venduta a quello là. Ma chi non lo fa qui in città? Non sei il primo, amico. È uno schifo, baby, fai schifo e va bene se tu ti fai di cazzi e coca. Baby, mi piaci così. Faccio schifo, amore, lo grido con passione. E ora so che almeno ci sei tu. Uno schifo quanto me. Io sono ludodipendente. Io trovo molto entusiasmante ogni droga e sex toy che mi dai. Vai così, canta ancora un po', che show. Non ho più buchi da violare. Ho perso tutto il mio potere, dando via la libertà. È chiaro che può solo peggiorare. Uno schifo, baby. Fa schifo, ma se noi mangiamo la merda insieme, forse lo sopporterò. Va bene, tu sei un perdente, perdonati e sii clemente. Resta sempre come sei. Fai schifo come wow, questo posto sembra proprio... ha tantissimo carattere. Oh, per tutti gli inferni, che diavolo è? Sono piccole ristrutturazioni che abbiamo fatto. Un po' di colore vivacizza, non crede?
E tu sei? Alastor, piacere di fare la sua conoscenza. E che gioia! È bello finalmente dare un volto al suo nome. Lei è decisamente più basso dal vivo. E questo chi è? Chi è questo? Tu sei il facchino? Ah, no! Io sono il frontman dell'hotel. Forse mi avrà ascoltato nel mio programma alla radio. No, infatti Charlie ha scelto Estato come nome Hasbin Hotel. In effetti è stata una mia idea. Beh, è un'idea stupida. Fanculo. Ok, ok, lasciamo stare. Ricapitolando. Se vuoi chiedi aiuto a me, cado all'inferno, sono il re. Guarda che commento qui su Yelp. Grande, forte, no dai da me. Un pentagramma ed ecco qua. Wabba boom alla kazam. Solitamente chiedo un sacrificio, ma tesoro c'è lo sconto per te gentile. Lo sguattero non serve se hai lo chef. Piatti stellati e gratis menu alla carte. Quell'arbitro è tuo padre, baro per te. Hai spumante e il caviale in quantità. Chi è che da sempre c'è? Chi da sempre ha fede in te? Che trasforma tutto in cabaret, l'assistente alla regia. Proprio io, il Demone, che ha dato il nome all'Hasbin Hotel. Inoltre ti ho studiato la toilette. Mi piace, che città è dolce. Quanto è speciale il legame tra noi. Oh. Sei di famiglia da qui all'eternità. Scusa? Tu sei la figlia che non ho. Se i tuoi impegni sono alle stelle, ti tolgo tutto il peso dalle spalle. Bravo, ma nell'ora del bisogno non c'è niente come un angelo serafino che guarda caso è anche il tuo papà. È un peccato che sia una vera nullità, lo sai che siamo noi la tua famiglia. Chi, quella marmaglia? Cosa sto cantando io? Ma la canzone è mia! Sei una grande testa di... Qui, proprio qui, incredibile, proprio così. È qui, guarda qua, finalmente è arrivata lo star. È qui, Nancy! Le cose si mettono bene. Papà! Ti prego, aiutami! Io non posso. Charlie! Ah, tu non capisci! Il paradiso non ascolta mai! Non hanno ascoltato me! E di certo non ascolteranno te! Tu questo non lo sai! Io lo so! Tu non capisci che so come finirà. Sognavo proprio come te. È un rischio che io non posso correre. Non lo permetto, non ti perderò. Sei tutto per me. Sei tutto per me. Questo ti proteggo, sei tutto per me. Papà, tu non devi proteggermi da questo. Ma non voglio che loro ti distruggano come hanno fatto con me. Papà, ricordo che io ti vedevo seduto là, così lontano, ma ogni tua storia era fantastica. Narravi sogni magici, idee incredibili, di cieli raggiungibili. È chiaro che sogno in grande come te, e per sognare sempre rischierò. È tutto per me. Tutto per me, difendere chi amo è tutto
ti capisco, figlia mia. Ti ho aspettato, non sai per quanto. Riconosco in te la mia follia. Mi sono grata, mi sei mancata. Ricominciamo, il passato scordiamo. So che ci sarai per me, per sempre accanto a me. È chiaro che sono proprio come te, e per i tuoi sogni sempre rischierò. Sei tutto per me. Sei tutto per me. Sei tutto per me. Sei tutto per me. Non sei solo mio padre, sei tutto per me. Sei tutto per me. Miei adorati, è con estremo piacere che vi accolgo in paradiso. Oh, sei felice più che mai, tutto è deciso. Oh, chi è beato è qui con noi, non devi preoccuparti, non stressarti se sei qua. È perfetto al di là. In paradiso, oh, c'è festa quando vuoi con un sorriso. Puliamo lo zolfo ovunque vai, c'è il meglio, c'è il più sveglio, chi è votato alla bontà. E guarda che beltà! Ammetto che vorrei mostrarvi tutto e più, e sono certa che non tornerete mai laggiù. Ma tutto questo è temporaneo e presto finirà. È un solo giorno in paradiso, la felicità. In paradiso, sì! Siamo radunati per determinare se un'anima dell'inferno possa o meno essere redenta e meritare il regno dei cieli per mezzo di questo Hasbin Hotel. Principessa Stella del Mattino. Ah, grazie, Serafino. Sappiamo che il dizionario definisce la redenzione come... Obiezione! Patetico e poco originale. Accolta. Nessuna citazione da dizionario sarà permessa. Va bene, ok. Se hai delle prove concrete, allora mostracele! Abbiamo un ospite nel nostro hotel che sta facendo progressi incredibili. Chi? Angel Dust. Oh sì, il porno demone! È sicuramente degno della redenzione. Beh, se sei così informato, dimmi cosa serve per meritare il paradiso. Va tutto bene, Adamo? Dammi un cazzo di minuto, ok? Sei sentito una fritta? Sì. Agire in modo altruista, non rubare, opporsi ai tiranni. Ma che cazzo, Adamo, sei? Visto! Ha fatto tutto quello che c'è sulla tua lista! È stato altruista, ha impedito a Nifty di rubare e ha sfidato quel tiranno Super Lido! Allora perché non è qui? Sì, perché non è qui? Aspettate. Nessuno di voi sa come si fa a meritare il paradiso! Questo dibattito finisce qui. Quando arriva un'anima, sappiamo solo che ha superato il giudizio divino. Il nostro compito è garantire la sua sicurezza. È tutto qui, Sera. Ha fatto quel che hai chiesto tu. Sai che è così, Sera. Ha dimostrato virtù laggiù. Merita una possibilità. Ditemi perché non è già qua. È più complesso di così. Sono equilibri fragili. Tutto qui, Sera. Charlie, non esagerare. No! Vuoi di più, Sera? Non vedi che un demone può amare? Se è così, salvate un'anima che altrimenti sempre brucerà. Io lo capisco quel che vuoi, ma qui c'è troppo che non sai. Ma di che cosa stiamo parlando? Di una puttana drogata? Solo
un succhiacazzi, perciò questa storia la trovo insensata. Ora basta domande, la pena lo attende, tu già lo sai, l'inferno è per sempre. Si vive una volta, ti basta una colpa, ovvio che un demonio Adam si merita lo sterminio. Che stai dicendo? È questo che fai? All'inferno tu uccidi chi quindi vuoi. Non sai? Ora la bimba lo sa. Che male c'è? Se tu lo sapevi o no? Cerca di capire, è per il tuo bene. No. Ti prego, ascolta, non avevo alcuna scelta. Così ti ho protetto e quello che ho fatto era il mio dovere. Ma sono tutte scuse, io non voglio la tua protezione. Tu non decidi più per me, non dici altro che menzogne. Io ti ammiravo, ti ho creduto, la tua morale è troppo ingiusta. È questo che mi disgusta. L'inferno è per sempre, lo dite, ma è una bugia. E se il paradiso mente è tutta una follia. Ci sono sfumature, se il cielo può sbagliare e punire chi ha trovato il bene dentro di sé. Mi hanno detto di non fidarmi. L'ha detto lei? Guarda un po'. Io andrei. No, guarda lì, è fatta ormai. Stanno cedendo, ben presto lo vedrai. Scendi dal tuo piedistallo. Non capisci che la tua ragazza ti sta mentendo? Adamo, non farlo. Come mai nascondi che tu hai le ali come noi? Devo parlare con te. So bene che cosa hai fatto nel giorno dello sterminio. Possiamo parlarne dentro o posso urlarlo mentre sono qui fuori? Cazzo, come so essere convincente. C'è nessuno? Visto che sei convincente, in due minuti convincimi a non farti tacere per sempre. Signora Suprema, sono qui su incarico della principessa per ottenere il tuo aiuto per difendere l'inferno dallo sterminio. Un angelo è caduto per mano tua e ci serve sapere come. No! Che significano? La principessa dell'inferno... Non mi hai convinta affatto. Devi essere molto più convincente. 90 secondi. Con il tuo insegnamento non saremo impotenti a guardare mentre... È chiaro che ora non sono io quella impotente. 80 secondi. Allora perché non usare la tua conoscenza per combattere? Esattamente per evitare il casino che tu e i tuoi amichetti dovrete affrontare. Non voglio attirare la devastazione nella mia casa, sul mio popolo. Non volevamo lo scontro. Charlie ha tentato di rendere le cose migliori e ha voluto aiutare il suo popolo, che guarda un po', include anche il tuo popolo. Non mi sembra che quella abbia ottenuto grandi successi. 45 secondi. Non volevamo la guerra, ma di sicuro ci sarà. Non si accontenteranno di sterminare noi. Tu non hai visto lo sguardo feroce del loro capo? Sarà solo questione di tempo prima che si scaraventino anche su di voi. Non si fermeranno finché l'inferno non si sarà svuotato. Quindi o ci aiuti a combattere oggi insieme o dovrai combattere domani da sola. Con quali possibilità? Tempo scaduto. Gli angeli attaccano in modo veloce, brutale e senza alcuna pietà. Se ti muovi così lentamente non avrai scampo. Cazzo! Aia! Che cosa vuoi dimostrare? Vuoi che ti insegni ad abbattere gli angeli? Lo sto facendo! Picchiandomi fino a farmi sanguinare! La maestra che massacra l'allieva! Ti sto mostrando i punti deboli della tua tecnica di combattimento. Tecnica di voi angeli sterminatori. Come hai scoperto che ero un esorcista? Come? Hai una X gigantesca sull'occhio sinistro e impugni una lancia angelica. Non serve mica un genio. Prima che ti raccontassero di me, eri a conoscenza che agli angeli si poteva fare del male? No! No! Lo si capisce da come combatti. Tu abbassi sempre la guardia ad ogni rotazione, combatti come se non avessi alcuna paura del male e questo sarà il tuo grande punto di forza. Ti fai guidare solo dal disprezzo, sei mossa solo dalla crudeltà. Ma contro gli angeli non è uno scherzo, il tuo rancore non ti servirà. Sei accecata dall'odio per questo.
questo fallirai, ma se lotti con il cuore trionferai. È l'amore, solo con l'amore che tu li proteggerai, chi ami salverai. L'amore, con l'amore, se c'è l'amore in te tu non puoi perdere. Fatti guidare dal terrore di perdere chi è importante per te. Impugna come un'arma il cuore e prendi esempio da me. Sei accecata dall'odio, per questo fallirai, ma se lotti con il cuore trionferai. È l'amore, solo con l'amore che tu li proteggerai, chi ami salverai. L'amore, con l'amore, se c'è l'amore in te hai troppo da perdere, non ti puoi arrendere se c'è l'amore in te. Ragazza, cos'è che ti angoscia così nel profondo? Il tuo turbamento non riguarda solo la furia degli angeli. Che si deve fare quando scopri che il tuo amore ti ha celato la sua identità per anni? Pene d'amore? La mia specialità, ragazzina, i dettagli, i dettagli. La mia ragazza è stata un angelo esorcista e lei non me lo ha mai detto. Oh, cazzo, un segreto bello grosso. E ora come ti senti? Sono arrabbiata perché abbiamo condiviso ogni cosa. Perché lei mi ha sempre dato il suo appoggio, ha sempre sostenuto le mie idee e adesso io non so se era sincera o se era tutta una menzogna. Oh no, che cosa orribile che ho appena detto, lo penso davvero. Sì. No. Non lo so. No. Ma tu ami questa ragazza? Sì, io, ecco, io. Sì. Lei ti ha mai dato modo di dubitare del tuo vero amore? Beh, allora dov'è il problema? Ha preso parte proprio alla cosa che stiamo cercando con tutte le nostre forze di fermare. Scusa, il tuo folle e sciocco hotel non si basa tutto sulla redenzione? Sì. Forse questa ragazza cerca un modo per redimere se stessa. Lei sa meglio di chiunque altro che io credo nelle seconde possibilità, perché non dirmelo? Ma a volte è difficile ammettere cose di cui non si va fieri, specialmente se quelle cose feriscono coloro che ami. Sai che ho imparato in questo inferno? Che le parole valgono poco, ma le azioni, quelle raccontano la verità. Quindi, che cosa dicono le sue azioni? Che crede in me, in quello che cerchiamo di fare. Adesso lei sta cercando di imparare come difendere il mio regno, il mio popolo. E io sono bloccata qui, incapace di raccontare il mio hotel. Beh, normalmente come lo racconti il tuo hotel? Cantando, ma non funziona mai. Qui funzionerà, credimi. Non avete mai avuto un sogno chiaro, tanto da assaporarlo? Come quello della carne umana? Più o meno. Sento che di questo passo il mio cuore esploderà, ma devo farlo, perché le mie paure io le devo affrontare. È la prima volta che dimostro che io sono pronta. Lo sono ed è per questo che vi guiderò e con voi ce la farò. Il mio ruolo accetterò. Se lo faccio so che vi proteggerò. Sto tremando, ma se l'ora è giunta devo essere pronta e lo sarò. E voi siete pronti alla morte in nome dell'idea in cui credete? Invece di morire posso mordere? Sono scelte? Se lo siete mi seguite, sono certa che accanto a me sarete degli eletti dal destino. È deciso! Non sarebbe bello andare giù in città se vi unite alla mia banda? Io vi porto in capo al mondo. Io lo so che il mio hotel vi piacerà. Non parliamo poi degli ospiti. E così avrete tanti amici, resteranno accanto a voi e mangerete un angioletto al dì. Ok. Si combatterà e presto sarà. Siamo con te per le ali fra me. Se ci guiderai, ben presto vedrai, quegli angeli noi mangeremo da eroi. Siamo al tuo servizio da oggi in poi, affamati come gli altri.
se questo è troppo ci calmiamo un po'. Oh, non ti devi spaventare, tu li hai fatti entusiasmare. E secondo te io li controllerò. Tesoro, ti ci abituerai. Se canti, vi siamo tanto grate di essere con noi. Ci mangeremo un angelo. Oh no, è la prima volta che forse sono davvero pronta. E sarò la stella che vi guiderà. È da sempre che lo so, io l'inferno cambierò. Il mio destino io lo scriverò. Se presto Adamo affronterò, dovrò sembrare pronta e lo sarò. Che fascino ha e che volontà. E sai, sono io che te l'ho portata qua. La nostra principessa ce la farà. È potente tanto quanto il suo papà. Siamo uniti e più che pronti. Stavolta il paradiso perderà. Pronti a combattere sulle braccia insieme a me. Ora! Se il fronte resta unito vincerà. La guerra è dietro la colossi. I cancelli ci attaccano. Li mangeremo, siamo pronti. Se io lo sono ancora non lo so. Pugnalo, pugnalo, pugnalo! Porca di una troia! Sangue! No! Signore! Signore! Resta con me, ti prego! Adamo! È finita! Prendi i tuoi uccellacci e torna a casa! Per favore! Ritirata! Tutti gli esorcisti ripieghino! Allora, chi vuole dei pancake? Buonasera, sono Katie Killjoy. E io sono... Non frega un cazzo a nessuno di chi sei, Tom. Ultime notizie, il giorno dello sterminio è stato cancellato. Charlie, stella del mattino, è riuscita a respingere l'attacco degli angeli non affidandosi solo al suo garbo. In un aspettato coup de théâtre, il nostro grande capo dei capi, Lucifero, è arrivato a salvare il culo a sua figlia all'ultimo momento. Ci comunicano che Adamo, comandante delle legioni angeliche, prima uomo, grande cattivone e cazzone del creato, è stato ucciso da un'insulsa inserviente. L'inserviente ha dichiarato testuali parole: Charlie mi ha detto di pugnalare e io pugnalo. Un grazie a Charlie e allo staff del suo hotel per non essere stati fottutamente inutili. Oh, piccolo, va... va tutto bene. Lo ha fatto per noi. È morto per colpa mia. Un colpo e poi ce l'hanno portato via. E lo avrei potuto evitare se avessi convinto il paradiso. Il mio hotel ho fatto crollare. Lo so che vi ho deluso. Per voi. Coraggio, tesoro, non lo sai, prima o poi succederà. Questo inferno lo cambierai. Lo puoi fare, io ci credo. La tua storia comincia qua. Non mollare, già lo vedo. Il tuo sogno si avvererà. Io credo in te, non vedi che hai cambiato tutti noi. È quel che è andata così. Ma per Dio, Charlie, non può finire qui. Si può fare tutti insieme, noi lo ricostruiremo qui. Grande il doppio e accogliente. Un hotel pieno di ospiti. Lo sai anche tu, ma noi di più. L'inferno cambierà. Insieme a voi so che succederà. Ricostruiamo con i
queste parti c'è la magia. Basta l'ingegno, il re dell'ingegno è qui. È più facile così. Quindi speriamo il nostro sogno rinascerà. Se ci proviamo, niente il mondo ci fermerà. Solo così rischiareremo la via. Basta la stregoneria. Dopo la lotta cambia la rotta. Saremo noi al vertice. Ora siamo in vantaggio. Forza e coraggio, ci manca poco ormai. Con l'inferno nel cesso e alla storparso, pensa che festa ci sarà. In questo vuoto di potere c'è un posto per noi tre. L'inferno sarà la nostra mercè. Trascino fin qui quel che resta di me, ma la morte so che mi voleva per sé. Se pensano che sarei morto da eroe, mi dispiace, ma no, sono tutte bugie. Io bramo soltanto la mia libertà dal contratto che storpia la mia volontà. E quando le ali io ti spiegherò, finalmente il mondo piegherò. Lascio fare anche meglio, anche meglio. Questo tallire di me ha tutti i reti ben nato, neanche peggio. Un sorriso li salverà. Sì. Così l'inferno cambierà e niente ci separerà. Un giorno in mezzo a questa merda ci sarà felicità. E facciamolo un altro applauso alle Supernova! Con Lazbin Hotel Dance Tribute Show! Brave! Avete visto, ragazzi? Pazzesco! Cioè, un'ora non stop! Ma con... quanta energia! Ma quanti cambi d'abito anche in scena, fuori scena! Sì, noi brave, eravamo dietro, brave. Vedevamo loro correre, cambiarsi, tramutarsi in altri e personaggi. E allora fate un passo avanti perché ve le vado a presentare e vi chiedo un grandissimo applauso per Yui, Ruri, Aiko e Tsuki, ovvero le Supernova! Grazie mille ragazze. Siete state meravigliose.